Musica Musica Asi Physician Musica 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 Dinamita! Dinamita! Tu! Un segno di la bambina! Eeeh! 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 Ustedes 3 Dinamita! Eeeh! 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 Hermoso e precioso Soy Luz Fratozín! Eeeh! Soy Luz Fratozín! Dinamita! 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 Es Luz Fratozín! Es Luz Fratozín! Es Luz Fratozín! Eeeh! Eeeh! Es Luz Fratozín! Y jaja, y jaja, Recuerda! Es Luz Fratozín! Es Luz Fratozín! Es Luz Fratozín! Dinamita! Es Luz Fratozín! Chimito! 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 Dina mi! Pallassos! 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 Chimito! Chimito! E' per te gloria dinamita! E lo saio Sigmus! La primera, primera carrina! Unica carrina! Unica carrina! Duro! Duro! Vamooo! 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 Duro! Uma década! Duro! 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 Dinamita! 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 Eccolo! Dinamita! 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 Sì, sì, sì! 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 Sì, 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 sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! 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 Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! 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 VAMOS QUATRERO! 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 OTRA! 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 FAMOS QUATRERO! OTRA! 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 Uno, uno, uno. No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no!